Cosa è successo? Hai freccato controllo? C'è un panico Un trasno, un trasno Problemi Un trasno, un trasno Grazie. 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 Bravo Alberto! Bravo Alberto! Sveglia! Sveglia che non è finita! Sveglia che non Ciao Angelo! E' già un mangiato! Riusciremo a giocare quello lì, il coglione, poi da dico! Vai va! Vai! Oh spazio! Se lo sei sicuro! Buone gioco! Guarda lo sto segnato! I gnocchi stronzo! Ok cazzo! Guarda lo sto segnato! Guarda lo sto segnato! Ho! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.